Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Dai fra Provo un'altra volta Sarei più fortunato Devo buttare anche la cappa Che sinceramente la cappa Non mi interessa nulla Vendo lo zirfish Almeno posso affrontare un altro fighter Tranquillamente Semplice Questa è la mia taglietta raga Ti basta un poco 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 game Ed è letteralmente god Cioè non ci puoi fare proprio nulla È troppo forte È troppo sbroccata Non è proprio rimossa Ora è stato al punto proprio che Non è così forte Dai Ancora Arati comunque questi Sfondati in mille modi diversi Perfetto Se non arrivi da qua Sfondati in mille modi diversi Non è male questo Non è male questo Mi caldo Mi caldo Mi caldo quanto pinga ho questo pezzo Non è male questo Non è male questo Non è male questo Mi hai rotto proprio Ti giuro Mi è proprio Basta Cioè non ne potevo più di sto fight Eh mannaccia Con un Niel Facciamoci il big Ah sono tre big Allora mi riporto Volevo prendere spider Ma a questo punto no No basta No basta Allora mi riporto Allora mi riporto So Alora mi riporto Sì Salopo di tre yardini Minchia ma non pensavo di mattina ci fossero Tre yardini così eh Sono incazzatissimi Ok che in solo sono sempre più arrabbiati eh Però madonna mia Proprio infuriati Va bene tra No spiderman però no eh Proprio infuriato Guarda che loot che ha questo Minchia fra Eh Questo era tutto dorato Ha vinto il fight Vediamo se riusciamo a prenderlo anche noi sovets Sarebbe top Obiettivo completato Sei splash pepper Oh mio dio che belle Ecco perché non ho voluto cessare quello lato Minchia faccia paura ragazzi comunque Faccio veramente paura ragazzi Faccio veramente paura C'è quello là che voleva pusharmi in quel momento Ho detto sai che c'è Ma va c'è contro attacco Ma va Gli vado addosso Cristo dio lo lincio proprio Ah posso Questi sono le che il più bene del mondo raga I vezzo che vogliono volare con spiderman Tipo sentono tipo Gesù Cristo Sto male raga Raga sta facendo qualche roba strana Tipo Non tipo la fishing Però avete capito Vi giuro tilto No raga bestemmio eh Raga mi parte eh Ve lo dico No raga mi parte No raga mi parte Raga mi parte pesantissima Ve lo dico Ok E' imbottato La spiderman è comunque sto dizio E' imbottato Bel game raga Dai ci stava Bel game Bel game Bel game Bel game Bel game Oh è bello che ho detto Mi serve Se esce una bella partita per youtube In solo La carico Game così subito Liscio liscio come pulito Proprio come non mai E mi esce così subito Oh eh GG A questo punto farei un bello spam Di ciao youtube Vi metto anche la chat su schermo Così chiunque spammerà si troverà nel video Quindi vi metto anche la chat su schermo Oh game pulito ci stava Mi aveva ancora un estate in onora di questo game Top progressive Top Top qui Autore dei sorrisi